E' stato messo in noi per ricordarci che siamo involucri. Ad alcuni per colmarlo è sufficiente un amore, un figlio sano, un lavoro come si deve. E' appena un avvallamento malinconico e presto la strada risale e dimentica. Altri, per cancellare il buco, sono costretti a gettarci dentro tutte le loro cose, la vita intera. Perché la bestia va saziata ogni giorno, ha la bocca sempre aperta e chiede, chiede in continuazione, non vuole mai riposare. E poi c'è chi non arriva a sfamarla con ciò che possiede. Neanche un regno basterebbe, e allora deve riempire quelle fauci con i sogni. Eppure neanche i sogni bastano, saranno illusioni, ancora più grandi, illusioni infinite. Noi tre, eravamo così. Gettavamo la lavoragine e speranze infinite, come bambini, che nel gelo della stanza inventano un fuoco, e bruciando catastri di desideri, lo tengono vivo. Gettavamo la lavorazione Gettavamo la lavorazione Gettavamo la lavorazione